Musica Carine, e badano bene queste ausiliarie Che ausiliarie? Sono due mogli Ah si? Per bagno Musica Salute, come ti chiami tu? Ali Ari Morte? Ali, babà E la mamma come sta? Bene, grazie Salute malato, bravo, guarda che bella cicatrice che c'è qui Chi te l'ha fatta? Un infedere Un infedere, tutte così queste mogli Prima ti fanno le corna e poi ti fanno le cicatrici Ma il progresso poi ti cambiò E la moda ti trasformò Ora danzi nei cabaret Tutta nuda Da capo a pie O sei magnifico Vieni Non posso C'ho un appuntamento a questa sera Ai sindacati per un consiglio di amministrazione Un affare di aziende Vieni Che succederà? Che succederà? Come soffro? Buongiorno Otto, qui c'è un qui pro quo Cosa c'è? Niente, qui, qui c'è il qui pro quo Cioè, io chiesto birra e salcicce E queste cosa sono? Birra e salcicce E allora? No, io volevo Birra e salcicce Gli dica anche che questo famoso appartamento non mi interessa più Può riprenderselo Non so più che cosa farmene E gli dica che non mi vedrà mai più Che è un porco, un mascalzone, un vigliacco Sarà servita La signorina mi prega di dirle, in data odierna Che lei è un porco, un mascalzone e un vigliacco Bene Passa la regina, muore Perché? Ha mangiato cipolle? No, perché ha le labbra avvelenate Oh, con le labbra Ma vorrei baciarle Ma dove baci? Qui Tu sei scema Ma io sono una principessa di sangue reale Allora andiamo d'accordo, io sono monarchico Impudente Lo sai che potrei farti frustare Perché io sarebbe Omar Il figlio dello scicco Guarda Omar, quanto è bello Spire tanta sentimento Oh, meschino, meschino Oh, tapino, tapino Tapino che non sono altro E tutto a me doveva capitare Ma che c'è una faccia del figlio? Oh, no, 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 no Grazie a tutti.